buongiorno a tutti voi. Come amministrazione comunale, unitamente alle ACLI, abbiamo voluto organizzare questo primo evento di poesia in lingua italiana e siciliana, perché riteniamo che un'attività in questo senso assai bene si colloca nella mostra permanente del Tombolo. La valorizzazione degli eventi culturali nella nostra terra di Sicilia in particolare, in tutto il territorio nazionale in generale, è cosa assai importante, poiché le nostre radici, il nostro passato, ci hanno regalato un patrimonio incredibile di arte e di cultura e che rappresenta, o meglio, potrebbe rappresentare un forte impulso allo sviluppo economico se fosse adeguatamente valorizzato. Noi nel nostro piccolo abbiamo voluto dare una testimonianza di quanto importante sia il fatto culturale, utilizzando la preziosa collaborazione dei poeti che adesso andiamo a ascoltare. Certa che passeremo una bella serata, ringrazio quanti hanno collaborato per la riuscita di questa manifestazione. Rivolgo un particolare ringraziamento al nostro sindaco, al quale passo la parola. L'assessore è terrorizzato, lei è adusa a parlare al microfono, però ho detto io è la prima volta, poi via via passa anche questo, tutto si affronta, tutto si supera. Buonasera a tutti, buonasera ai nostri graditi, autorevoli ospiti che ci onorano della loro presenza in questa mostra del Tombolo, che è il nostro vanto e orgoglio della nostra città. E un ringraziamento innanzitutto lo voglio fare io all'assessore siciliano che ha voluto proporre questo momento culturale in un momento forse difficile, drammatico che vive la nostra terra, la nostra Sicilia, la nostra Italia, un po' tutta l'Europa. Però non si può pensare sempre alla crisi, bisogna ogni tanto parlare di qualcos'altro ed è giusto che i momenti culturali non vengano assolutamente dimenticati. Stasera parliamo di poesia, parliamo del nostro territorio, parliamo di espressioni sicuramente genuine e apprezzate non solo qui ma penso in tutta la Sicilia, e quindi io un saluto particolare lo rivolgo ai nostri ospiti, a Giuseppe Bonura, nostro conterraneo di Mirabella in Baccheri, a Anna Busà, a Salvatore Padre Nostro di Caltagirone, a Salomone Paola di Palagonia e a Patti Alessio di Catania, che ringraziamo per la sua possa essere di buon auspicio per l'organizzazione di altri autorevoli momenti in questa mostra del Tombolo che da poco è stata ristrutturata. Quindi parliamo di poesia, parliamo penso di una delle arti più belle che l'essere umano abbia potuto inventare. La poesia, come la musica, è una esternazione di sentimenti innanzitutto. La poesia ha una tecnica, come tutte le arti ce l'hanno. La poesia non è solo parole, ma è significato. La poesia è suono, la poesia è fantasia, la poesia è metrica. Quindi quando si parla di poesia parliamo non solo di arte, ma parliamo anche di tecnica. E non a caso quando si parla di licenze poetiche, le licenze poetiche sono nate proprio perché in virtù di un suono che non sarebbe stato apprezzato e non avrebbe inciso in quelle battute, si ha la licenza poetica. E così fischiando il zapatore, diceva il sabato del villaggio. Sappiamo benissimo che è un errore grave di grammatica. Eppure utilizzare la forma corretta certamente non avrebbe reso in quella battuta, per cui le licenze poetiche non sono solamente in ordine alla grammatica, ma sono anche spesso anche su fatti
che non rispondono al vero, sono anche licenze fatte sulla metrica, e quindi ecco, la poesia è equiparata spesso alla musica perché la parola diventa suono, la parola incanta, la parola, ecco, diventa emozione. Questa è la poesia. È chiaro che ogni arte nasce dal sentimento, nasce da ciò che si prova, da ciò che si riesce a trasmettere, e con la poesia certamente io credo che in tanti momenti si può, ci siamo e ci potremo sempre emozionare. Per cui io ringrazio ancora una volta l'assessore Tina Siciliano, i tutti presenti che stasera sicuramente ci daranno un buon saggio e ci emozioneranno certamente, e tutti coloro i quali, l'ACLE che ha contribuito all'organizzazione di questa manifestazione, sperando che sia la prima di una lunga serie. Grazie a voi tutti e buono spettacolo. Il moderatore della serata. Presidente, saluti. Grazie signor Sindaco. 21 marzo celebriamo la giornata mondiale della poesia. La giornata odierna racchiude in sé due eventi molto belli e legati tra loro, la primavera e la giornata mondiale della poesia. Forse sarà proprio la poeticità della stagione primaverile ad avere convinto l'UNESCO ad istituire in questo giorno la giornata mondiale della poesia, che noi stasera abbiamo deciso di dedicare alla grande poetessa Alda Merini. Oggi si sarebbe celebrato il suo compleanno. La giornata mondiale della poesia accade in questo giorno per celebrare la rinascita degli animi e dei corpi, l'inizio della stagione in cui la natura si risveglia. Del resto la poesia fa proprio questo, ci risveglia e ci permette di guardare il mondo in maniera nuova. Per celebrare la primavera e la poesia vi proponiamo una composizione di Tagore che esorta a guardare avanti nella luce della stagione che oggi inizia. E ben sappiamo che in questo periodo difficile sotto tutti i punti di vista, guardare avanti è la necessaria speranza per un futuro migliore. Nella luce di questo lussureggiante giorno di primavera, canta poeta di chi passa oltre e non si ferma, di chi ride correndo via senza guardare indietro. Nel sedere in silenzio a recitare la litania delle tue lacrime e dei tuoi sorrisi passati, non fermarti a raccattare i petali dispersi nell'ultima notte, non andare in cerca delle cose che ti sfuggono per conoscere i significati oscuri. Entra nel giardino della tua vita, nel sentiero fiorito dei tuoi giorni, dove la musica può nascere dalla loro profondità. La poesia ci può dare un aiuto concreto a superare i problemi che ci affliggono quotidianamente. La poesia ci fa vedere le cose sotto un aspetto diverso, più profondo e spesso lontano da quello che noi pensiamo. Grazie. Allora, il primo poeta che stasera ci onorerà della sua presenza è il poeta Giuseppe Bonura. È mirabellese e lavora nella scuola del suo paese in qualità di assistente amministrativo. Dopo aver lavorato in gioventù nel Veneto per 4 anni, fu questa lontananza a far nascere un forte sentimento nostalgico per le cose semplici della sua terra d'origine. Rientrato in paese nel 1980, inconsciamente lo guardava con altri occhi. Il tenore di vita del nord lo aveva trasformato perché gli permetteva di percepire più profondamente la differenza economica della popolazione del sud rispetto a quella settentrionale, nonché il modo di vivere e di pensare. Verso la metà degli anni '80, quando ormai la crisi degli ideali politici fa sentire nella società la propria forza devastante, quando i valori della famiglia, dell'amicizia e della religione cattolica vengono travolti dal dio denaro, scontrandosi con il suo credo e il suo essere, cominciò a scrivere poesie in vernacolo, alcune in lingua italiana, descrivendo tematiche etico-sociali, miscelando ironia, sarcasmo, passione e debolezza. Per Bonura la poesia è un modo per sottrarsi ma nello stesso tempo ritornare nel mondo, alleggerito dal peso dell'ignavia, dell'immobilismo e della falsità, del gattopardismo, caricato dalla disarmante forza della semplicità, dall'attaccamento alla propria terra e dalla musicalità della propria lingua, dal ricordo della civiltà contadina.
Come alcuni critici hanno evidenziato, la sua scrittura è fresca, diretta, sanguigna, sferzante e liberatoria. Con i suoi versi, nati da un cuore sincero in cerca della verità, vorrebbe trasformare ciò che dovrebbe essere. Ha pubblicato 3 raccolte di poesia e partecipato a premi letterari, conseguendo diversi riconoscimenti. Io sono Milo Bellese, quindi anche io ho partecipato un po' all'organizzazione di questa serata e voglio ringraziare con tutto il cuore una persona, a Pippo Siciliano, che è il presidente delle ACLI, che ha contribuito a questa serata. Allora, siccome proprio oggi è il primo giorno di primavera, io avevo scritto una poesia che si chiama proprio Primavera ed è in dialetto mirabellese e fa così: sciuriscono amarelle se la giorno, spiccano spinaci se la pone, spunta la troppa di maetta di viola, bianco riorno come lo cotone, giungono la volvente della rana, per cocche meno ricchi dalla foglia, le prendono volano lasciando le favette chino su qualche cocchia, ridono un espolo muceraso, cantano cannutano per dicendo, la zaghera non profuma lo naso. Tu sparaci, colpi con un coltello, scappa un coniglio che vedo per caso, la stante già penso, questo va bene. Questa è la poesia. Io invito qua 2 ragazzi mirabellesi, Graziella Siciliano e Sortina Florinda, che reciteranno dei miei versi. Questi versi li ho scritti in un'occasione, si chiama Un pianto della cattiva, cioè il pianto della vedova. Bene? Prego. Non mi toccava manco con rito quando era bunazzo e alla da si musciava bene con tutta la gente, era un santo e pure travagliatore, non usciva a aspettare le torture. Ah, come quando era esperto e valente, poi sera mangiava e non usciva, un basonetto, un buccione, una carizza, lovava tanto se Dio e giustizia, e camuri i figlietti mi cresceva. Ma voi, chi ti diceva come? Tu un buluna che ne dava chiudere i cani e non avete più siete sani e è venuto aiuto una mamma, ma le diceva di caduta mano. Sono già se lacrime comare, perché voi fingite di dannare. Siete più larga e libera domani. Ho ricordato come tutto le pasta non ci preparavano e lisce fritto mangiava a sera, come l'è stato grido di notte canta quando è studiata, perché ballava capo a sciapanza con le palorazze che mi diceva lurda, bruttazza, puttana, e poi faceva il suo comodo senza troppa creanza. Quando non ci iniziavo a morte, perché ora stavo senza sorte, con un frigo che vi taccava chi ricorda e vi dava un po' mala sorte. Perché ora, cara comare, ci agite, se la vostra vita è stata un calvario? Scrivere potete, un vocabolario, lo vanno c'amore, lascianoci zitte, perché l'amore, ora vita zitta. E sta parola è sempre vi manca e io vi dico con una mano non stanca che pensate a tutte le carosite che quando diventare un occhio grande
tagliavano sulla vostra bedizza e morino quando è per certezza che l'altro vi basava tutti i panni. Ci fu un pecciutazzo in particolare e voi altri ho sapete meglio mia, eppure che non è una fesseria, che non si stancava di amare e che per voi pigliavo gran dolore, restando meravigliato, poi schietto, diventavo un scheletro, un reggetto, senza stazza, piso e manco misura. E quando ora facita addolorata, per fare venire le vicine, per pare chi pigliate per cretina, invece sanno che buchi una pignata. Io penso che voi avete lucchiato della povera cattiva che c'è già morto. E io vivo penso e vado a mangiare a camare sotto suo matto. Perché io non ve la so niente. E pensionata non ce ne aspettava. Voi altri, voi sapete che non travagliamo, solo pezzo non mobile fedente. Ma come? Sempre marito è stato, a vicino pane me l'ha portato. Io come gli è sempre mangiato e senza amore mio s'ha dannato. E corpa una vire pigliato, ma non poteva fare samare, una cosa che non poteva calare, non per sbaglio e dispetto sposato, sempre a suo pecciotazzo ho pensato, quando mi bastonava ci diceva che il suo amore nel cuore cresceva e che Chido non me l'aveva scordato, l'uomo, tinto buono, o fa moglie. Io ho stato sempre una pegnata d'amore e caruto malata na starma e na testa per i miei pensieri. Faccio l'ultima poesia, questa è in lingua italiana. Noi abbiamo un poeta qua vicino, avevamo un poeta che si chiama Mario Gori, e lui diceva che quando una poesia nasce in italiano bisogna scriverla in italiano, se nasce in siciliano bisogna scriverla in siciliano. Questa poesia è nata in italiano e non so, un altro poeta inglese diceva che di solito non si può scrivere, non si possono scrivere poesie se non si è arrabbiati, bisogna essere arrabbiati per scrivere poesie. E io quando scrissi questo ero arrabbiato. Un preside, signora preside, mi disse: lei se ne vada da qui. Ma come me ne vado? Io sì, ma che dici? E me ne vado, non me ne vado. Alla mia terra. Questa poesia si chiama Alla mia terra. Speriamo che convinzione. Non me ne andrò terra, dal sole eterno dei miei anni, dal mare che punge i tuoi venti, o dai raggi solari che fendono il sole come coltelli. Non me ne andrò dai miei orizzonti dietro colline e vicine, né dalle carraie cigliate di agri carnosi, di rovi fruttuosi, dagli altari fruttosi castani, dagli altarici fruttosi castani, dagli innocenti ulivi che trarano l'ombra, dai fichidini e sole cinesi, o dalle pietre di lave di pomice, dal puzzo di zolfo lontano, dai trenini di ferraglia, con ancora voci umane, soffocate dal dolore del cuore, né dagli eroi venti di piazza, avventurieri da lontano, come Ulisse che baciò i tuoi fianchi e vedrò una vedova bianca, Penelope, donna del sud, che con fatto il suono del bose dal pogne tesserà i bianchi di luna in una casa col viso spampato. Né dalle mie figlie, astarte fanciulle, nero lavico e bianco calcare, di affari occhi riflessi del mare, che mi aprono speranze con canto serale e mi accendono il cuore di rosso lapino. Non me ne andrò, tremante terra, per il peso dei tuoi anni, che ignari, degli estivi merigi oziosi, rubano i miei sogni su quelle colonne, corrose dal tempo, su papiri di storie inzuppati, turbolente fiumare, sbocciati nelle tuse a fonte per sempre.
Se i colori si fiammeranno nel tempio, sarà vento che soffia, che urla come polifemo finito, la rabbia, mia terra ingioiata, ai catechini sul nero catrame, ai volti vetrine specchiate, alle orecchie sorte, alla sonorità del giorno bianco tuo, che gioca come fanciullo alla scontina col crepuscolo in città. Da te, che lenta cammini, sabbia del tempo, vedo la madre in cerca di figli, però sul destino di solo le mani non fuggirò a un belico marino che sudregante ancora mi viene e con braccia sciolte del vento mi colli come bimbo in cerca del padre. Ora ci sarà un intervallo musicale, canterà Laura Leontini, canterà una poesia di Alessio Papice. Lei ha trasformato una poesia in canzone.
Carissima. Davvero complimenti, una voce straordinaria, una poesia bellissima. Adesso però è la volta Adesso è la volta della poetessa Anna Busà. Anna Busà è nata il 12 settembre del 1957 a Caltagirone, dove risiede ed insegna nella scuola primaria. La scrittura ha sempre rappresentato per lei momenti di libertà e di gioia, ma anche di fatica e di dolore. Ama molto leggere sia libri di narrativa sia di poesia. Scrive poesie e racconti da oltre 30 anni. Alcune liriche sono state pubblicate su riviste ed antologie. Nel 2012 ha vinto il primo premio di poesia Silarus. Occhi di luce, occhi di rabbia è la sua prima raccolta di racconti pubblicati dalla casa editrice Aletti. Buon ascolto. Visto che abbiamo parlato di Aldo Merini, vorrei ricordare quello che ha detto a proposito. Non si sente. È che non volevo tenere quanto ha detto a proposito dello scrivere. È necessario un foglio bianco, molta solitudine, qualche strappo al cuore e 2 o 3 guerre. Io ho fatto mia questi suoi versi perché credo mi piace moltissimo questa poetessa e poi credo che ci vogliono proprio questi ingredienti per scrivere. Adesso vi leggerò delle mie poesie. Allora, chiuso silenzio d'acque. Questo chiuso silenzio d'acque affoga nel giro di pervinche che a malizia il giorno consente di vento. Dal suo cratere il sole cola furori d'ambra. Se tu sapessi il mare di questo pino che mi chiude nel suo curvo senso d'onde e questa terra che odora sui miei polsi stanchi e stupore remoto, oltremarino, vuoto prodigio franto nel tuo sguardo. Faccio un'altra. Uve gaie. Tra i filari srotolano i ragni un tranello di luce alla memoria e la bava del giorno ci trapassa come un silenzio in mano. Un clamore di grilli trema il sole. Uve gaie nelle tue mani ancora. Questa che leggerò adesso è una poesia che ho messo in epigrafe nel mio libro di racconti, Occhi di luce e occhi di rabbia, prende appunto il titolo da questa poesia. Occhi di luce e occhi di rabbia. La tua parola è vento, bambina occhi di luce, che cerchi chiocciole nere tra le pietre bianche. Il sentiero che inghiotte la tua danza non desta le saette del colubro che agguata tra la roccia e il rovo vittime sublimi senza trasalmenti. Se costeggi il canneto umido di segreti, non smarrisci la strada del ritorno. Il tuo silenzio è creta, donna occhi di rabbia, che hai pianto in ogni crepa lacrime dure, stretti le labbra e il petto nel pugno del mea colpa. Petali bui, la chiusa notte intorno, sigilla sul tuo sguardo senza pena. Stizza di Alessio Patti. Se tu fossi stizza di lacrima, la rossura di lume cori vivessi, cavagna chi dona vita. Se tu fossi stizza di mari, dassi sapori alla menuda peti e mi sciaccanciassi da spicchio di una. Se tu stizza di sangue, di rubino colori
Complimenti ancora. Continuiamo adesso con il poeta Salvatore Paternostro. Salvatore Paternostro, nato a Valtagenone il 3 giugno 1975, studia presso la Facoltà di Lettere dell'Università di Catania, svolge attività di insegnamento privato. Ha vinto il Premio Nazionale di Poesia Maria Marino del 2005, finalista al Premio Nazionale di Poesia di Pierpaolo Pasolini, indetto dalla Fondazione Fiumara d'Arte di Antonio Presti, con la raccolta inedita Poesie mancanti d'amore. La prima poesia che andremo ad ascoltare porta come titolo 11 agosto, il giorno della scomparsa della madre, rievocato a 4 anni di distanza attraverso un fitto tessuto verbale come al solito ricco di assonanze e paronomassia, quasi a cercare di ritessere lo stato irrimediabile della morte, evento tragico, improvviso, inevitabile. 11, si sente? 11, sì. 11 agosto, della malora, della mia povera madre morta, della porta che non s'apre, non saprei come, e tuttora cercandola. 11 agosto sproporzionato nel dolore, con le capre espiatorie mie paure trascorse, dietro rimase di 4 anni in 4, il quadro mostrandomi di una vita involuta. Saluta me con cenni di riprovazione, di derisione, sconcertandomi l'anima in cerca d'anodina cura, introvabile cuore, indecente, travolse. 11 agosto distolse madre da me, ma impose male, cruciale e cogente, adottatolo io per salvare il salvabile, resistendo alla cocente temperie degli anni, dove tutto è nella turbolenza, sereno e mite, terreno squassato, ma resistente al moto incessante dell'essere, al suo unificarsi, inumidendosi di pianti e venti inattesi. 11 agosto, riottoso, ravvolto in sé, disciolto in calure vocianti d'odio e d'olio solare buccato su pelli già zuppe di iodio e sudore ingente spiaggiata. 11 agosto del mio delirio irruppe, di padre perso, di mio Dio, ti odio, e frasi dette ancor prima che lui venisse a mancare, a mangiare la terra. 11 agosto del mio panico, del pestifero rimpianto, del rancore d'oggi, di domani, quando sarà sempre e comunque tardi. Tutto ciò essendo stato nell'irrimediabile certezza che non sarà mai più come volevamo. 11 agosto dei tanti tarli divorantimi, così divertente svago della coscienza inesplosa, inesplorata vicenda che prosegue, non cessa di stupidirmi, di tapparmi nel gorgo creatosi per otturante indecisione, per durata eccessiva del non facente caso, del non avente parte alla vita, virtù inespressa, non concessa soluzione alla deludente, immorale condotta, tenuta la mano sul tuo ventre mentre morivi, madre, mentre morivo io, figlio non più tuo, avutomi, avutati, per un tempo dilatato, ridotto a pochi scandalosi secondi dall'allettamento mortuario, e sepolto tra i vivi io ti ricordo oggi, domani, quando sarà ancora e sempre 11 agosto. La seconda poesia porta come titolo Non vedendoti arrivare.
ricerca orlandesca parossistica della donna amata, che porta il poeta ad un'indagine quasi microscopica degli elementi naturali e urbani, ricerca disperata di un'immagine di donna forse neanche esistente o ancora non esistente, ricerca impossibile, cieca ma necessaria. Non vedendoti arrivare, scortati, convergo verso un centro, ho bisogno di rivederti, che il sasso non vinca la sua battaglia con la carta, devo togliere le castagne dal fuoco, ridipingere la stanza con colori a tempera, anche bianca, saltare il pasto, fare una passeggiata in elicottero. Il calcolo delle probabilità mi dice che in aria non ci sarai. Atterrato in strada disotterro bietole, perlustro la corteccia e la radice degli alberi scortico, rinverdiscono già. Mi industrio a sollevare botole, a fuggire in un batter d'occhio. Convengo che se tu fossi in quel battito saresti qua, là, in un vicolo, sotto un portico. Bevo un bicchiere e spengo l'acqua che breve disseta l'aspra, infuocata attesa. Non è la resa dei conti questa. Il non incontrarti non m'ha deluso. Chi crede al tempo debito infuso sa che vedersi è un flusso di luci che si incendiano. Domani accadrà di nuovo tutto. Post scriptum. Convergo verso un centro. Ho bisogno di sconfinarmi, di confidarti che sono cieco. La terza poesia porta come titolo Tranquilla. Rivisitazione della lirica montaniana L'Anguilla, in cui il poeta si diverte ad immaginare la sua vicina di casa, intento ogni giorno alle pulizie di casa, lo spolverare, a lavare e risciacquare, trasformarsi in quella sirena dei mari freddi, chissà come giunta guizzante nell'entroterra siculo. Tranquilla. Langue se ritorna allo stesso punto, tranquilla o guizza diversa e si bagna. Suoni produce, verde vita d'iride breve. Tu sola puoi e sai da che parte prendere, sorridere in fangosa sede. Cuore di tormenta, vedo in te pulizia intenta, doviziosa casalinga scrollante. Da te inizia un mondo, ma un mondo si divide, che in alcun modo vuoi tu condiscendere. Entri, riesci alla luce, la polvere dissipi, t'osservo io defluire, l'acqua insaponata poi gettare per strada alla fogna. D'essa cerco io timidi segni nel secchio, non vedo quella come possa, pur nella sua risalente volontà, esser giunta fin qui, al palazzo di Cnosso, eppure nel fondo specchio sfavilla qualcosa, e sei tu forse quella che non so, quella che non conosco? Buonasera a tutti, volevo ringraziare intanto per essere stato invitato a questa serata bellissima di poesia. Volevo semplicemente, a commento delle mie poesie, è sempre difficile spiegare le proprie poesie, dire qualcosa, quindi non lo farò. Dico soltanto che nella mia poesia ha un ruolo centrale il suono, come diceva Verlaine, la musica è tutto. Quindi la mia ricerca poetica si basa sul gioco di parola, sulla paronomasia, come dicevo, e quindi sul tessere dei sensi, cercare dei sensi, di mettere insieme dei sensi attraverso il suono delle parole.
a conclusione di questa mia lettura, io volevo citare un poeta che, anzi ne citerò due in realtà, che mi sono molto cari e che diciamo che sono all'origine del mio desiderio di scrivere poesia. Uno si chiama Andrea Zanzotto. Andrea Zanzotto, a proposito della poesia, diceva queste parole: credo che la poesia abbia un certo valore di demistificazione. Le strutture oppressive tendono a rendere il discorso umano sempre più povero e stereotipato. Si giovano della ripetitività all'infinito. Il discorso poetico, con la sua diversità, la sua stramberia, la sua non collocabilità, dovrebbe avere un'importante funzione proprio per il suo carattere di gioco. Un gioco che non si risolve in sé, ma rimette in questione la radice originale del linguaggio e quindi dell'uomo stesso. E poi, a conclusione, delle parole di un poeta che per me è fondamentale, che nella mia poesia ricorre spesso, e appunto stasera ho letto Tranquilla, che è un po' un rivedere, un giocare con la poesia, con l'anguilla di Montale, e appunto Montale. E Montale, quando ritirò il premio Nobel nel 75, nel suo discorso che si intitolava "È ancora possibile la poesia", diceva queste parole che mi sono molto care e che vorrei leggere a voi stasera. Io sono qui perché ho scritto poesie, un prodotto assolutamente inutile, ma quasi mai nocivo, e questo è uno dei suoi titoli di nobiltà. Ma non è il solo, essendo la poesia una produzione o una malattia assolutamente endemica e incurabile. E concludevo: la grande lirica può morire, rinascere, rimorire, ma resterà sempre una delle vette dell'anima umana. Grazie. Davvero molto bravo. Volevo spendere due parole nella foga, visto che non c'è niente di preparato e siamo in diretta, voglio dire, ci siamo dimenticati di fare un applauso a Filippo Leonardi, al professore Giannino Galati, da un anno aiutato, e a quanto pare si è adattato molto bene nel nostro paese, questa cosa ci fa molto piacere. Adesso ascolteremo qualcosa. Se vuoi, Filippo, prego. Sì, buonasera a tutti, è un piacere vedere tutta questa gente riunita per ascoltare poesie, una novità assoluta per il nostro paese. Quindi l'atmosfera è così, noi diamo invece un'atmosfera, andiamo un po' più su, alziamo un po' il tono con il rinfrescamento di Giannino Galati e la mia chitarra. Adesso invece farò la poesia suonata. Le variazioni su un tema di una melodia siciliana.
Gemino Calà. Questo spiega come mai lei ha stregato i nostri alunni alla scuola media, professore, giusto? Allora, continuiamo la nostra serata presentando il poeta Paolo Salomone. Paolo Salomone nasce a Pavonia il 7 maggio del 1954. Si laurea in lettere con 110 lode e nel 1980 consegue il secondo posto al concorso internazionale di Agrigento riservato alle tesi di laurea su Luigi Pirandello con l'opera Pirandello Uno Nessuno e 100.000. Ha vinto 75 premi di poesia. Sarebbe davvero lungo enumerare tutte le altre sue affermazioni. Nel 2002 al premio internazionale Giorgio Lapia di Pistoia gli viene assegnata la targa del Presidente della Repubblica Carlo Azeglio Ciampi e nel 2003 quella del Senato della Repubblica. Le sue poesie sono presenti in più di 90 antologie. È tra i promotori del Premio Nazionale di Poesia Panichè. Nel 1981 scrive per la pagina letteraria del quotidiano La Sicilia di Catania. Nel 1997 partecipa al concorso Poeti d'Italia e viene recensito su Specchio da Maurizio Cucchi e segnalato nella trasmissione di Rai 2 di Paolo Limiti, Ci vediamo in TV. Dal 1995 i suoi articoli letterari sono apparsi sulla rivista letteraria Logos. Dal 1998 al 2006 ha curato una rubrica di poesia nel periodico trimestrale Sotto il vulcano di Catania. Dal 2000 è membro dell'Accademia dei Normanni di Roma e dell'Accademia Costantiniana di Palermo. Tra i libri pubblicati ricordiamo Maschere, Sicilia, Storia di Paese, Parole cernuti, Salsedine, Sud, Radichi e Figli del Silenzio. Il silenzio della notte. Un gigolio petulante di persiana, uno scalpiccio tachicardico di passante, sono subito fagocitati dall'alta marea del silenzio notturno che sale. Polipo che pigro stiracchia i tentacoli alla luce sonnacchiosa dei lampioni intorno a case, per le strade e giù fino alle periferie più lontane. Si chiudono a pugno le corolle dei fiori a trattenere balsamici respiri. I paesi sono cimiteri su cui scivola senza senso il tempo, mentre si pavoneggia in una recita senza platea una fontana con i suoi zampilli arditi e le ricadute in un polverio frizzantino d'acqua. Amoreggia la luna con le algide acque degli immoti stagni e feconda di luce ogni possibile spiraglio, anfratti di solai scantinati, cassonetti sdentati che ridono sceni e stelle in cassa integrazione. Le ombre in libera uscita creano abbinamenti surreali tra suore e libertini, giganti e nane, anoressici e donne cannone, ed invadono le strade in sintonia con lo sguardo distorto degli ubriachi. Le vecchie e maestose chiese attendono attonite l'arrivo del giorno. Qualcuna, rischiando di suo, bisbiglia un salmo, mentre un fiato d'organo scappando da una canna rimbomba a sinistro rotolando per le vacue navate. Depressi panni sgocciolano dei fili come clessidre. Magari ci fosse un alito di vento a dar loro l'illusione di libertà, a deviarne la monotona caduta perpendicolare. Scivola lento un uomo rasentando i muri. I larghi indumenti ne fanno una carta stropicciata che il vento solleverà anzitempo con i suoi sfarinati scarabocchi. I gridi dei gabbiani, il canto dei galli più mattinieri graffiano la tersa cupola di cristallo, frantumando in un attimo il silenzio, che non se ne cura, sicuro che a notte vincerà ancora, anche se avverte l'inizio della fine là nelle metropoli, dove il giorno confina ormai con un altro giorno, senza soluzione di continuità di luce e di umano fermento. Tra breve, a metastasi compiuta, sarà per lui tempo d'esilio tra la banchisa polare e le sabbie bruciate del deserto.
questa è dedicata a mio padre. Nelle mie smarrite sere, raccontami, pa, delle domeniche mattina quando per mano mi conducevi in piazza tra giganti. Ero un pulcino senza paura, dentro i miei primi pantaloni lunghi tenuti su con le bretelle. Raccontami di te, dei nonni, del paese natio, perché non mi senta buttato qui in mezzo senza radici. Lasciami guardare nei tuoi occhi stanchi le mattinate gelide a raccogliere arance tra le foglie inzuppate di rugiada, o i meriggi di canicolo a mietere frumento con la gola arsa di polvere e il sordo grattare di cicale nella testa, e i tuoi ritorni a casa sempre più lenti per i chilometri a piedi dopo la fatica, eroe senza gloria e senza pretese. Lasciami scovare tra le pieghe della tua fronte i pensieri amari, le preghiere mute dei giorni, con le mani in mano a spiare il cielo sulla soglia di casa o all'osteria per la pioggia di settimane che ti rubava il pane, vecchio olivo ricurvo, dalle ferite incallite dei groppi di pietra. Ancora vengo a cercare la tua frescura, il profumo di terra smossa e d'erba, la risacca stanca della tua voce nelle mie smarrite sere. Allora, il titolo all'inizio può sembrare, diciamo, un tema così banale. Vi prego di stare attenti al finale. Si intitola Azzazzamita, sarebbe la lucertola dei tetti. È in dialetto siciliano. Una ammazza una se leva 7 peccati, sentia dire Caruso. Se te cammino un gordo te lascio una passiatura. Parlano davvero figli dell'inferno, moscenane scurtate da tempo di giaciacca di mura scotte d'acqua e do vento, niure di terra, marrò di ligno fragido, verdognolo di lippo arruggiato, panuzza inchiappate su te lampadine, te talino insullente e occhi di cristiani. L'altro giorno un cuccido di mascolino annergato di sole nel vigno di sciata, a una accederà una felicciata. La vedisco lasciare sire do muro e sciamanzare a terra come una tenchia. Ma aspettava di vedere medulla di pice, le marra. Dalla testa invece ce ne scia sangue, mentre di una sciacchettetta, una nepuzza, tagliava sciabuiuta a mia e a Ide. Per me è stato un onore venire qua a Mirabella in Bacca, invitato dalla mia collega Filippa Martinez. Ringrazio tutti quanti per aver pensato a me e sono ritornato qua in questo paese con grande piacere perché mi sono sposato proprio in questo paese alla Rondine, quindi è stato un piacevolissimo. Sì, colpa c'è e di lavori.
presentando il poeta Alessio Patti. Per presentare Alessio Patti ci vorrebbero grandi esposizioni e racconto sul suo vissuto poetico e teatrale, ma l'autore non ama che si parli di sé. Non ama esporre titoli e premi, ma soltanto che si interloquisca sulla sua poesia. Allora mi limiterò a dire l'essenziale su questo appassionato conoscitore che ha sposato sin da ragazzino la cultura dell'ars populi siciliana. Egli non si definisce poeta, ma giardiniere della sua terra di dentro, ovvero il coltivatore e custode della terra spirituale che Dio gli ha dato da arare. È sicuramente poeta riservato, custode dell'anima. Non predilige nei versi il tecnicismo sfrenato, spesso privo di incanto e che molti usano per abbellire le loro composizioni, ma va scavando con semplicità nei meandri del cuore in cerca di quella magalia, una sorta di prosodia del sortileggio, che sfami versi di incanto ed emozione.
Le sue composizioni sono infatti versi poetici che rimandano sempre al profondo dell'anima, alla sua terra di dentro. Quella di Alesso Patti, poeta apartato e schivo, è sicuramente una poesia la cui sostanza essenziale è costituita da una parola che rifugge dall'ampollosità verbale, dalla destezza e dagli ammiccamenti lucidi al lettore. Il suo basamento culturale e poetico è assolutamente, incondizionatamente siciliano. Egli infatti attinge in profondità le sue radici isolane, ma anche all'intimità spirituale dei siciliani, prima ancora che culturale. È il poeta che più di altri scrive da decenni nella nostra lingua poetica siciliana. I suoi libri, video, le sue poesie raccontano ovviamente il suo excursus culturale, l'impronta magnifica di una lingua poetica che egli ha contribuito a sostenere e difendere per più di 40 anni con tutte le sue opere poetiche e teatrali. Io ti vidia è una poesia che racconta delle lacrime di un uomo che ha perso la sua amata. Mi ricordo come eri bella, con il tuo riso dolce che non si può più rubare. Io ti vidi già quando nasce lo giorno e si isa la luna, con il tuo profumo di picciottetta a dare emozioni, a scrivere canzoni. Io ti vidi già quando la saetta tacchia lo cielo, l'acqua assuma della roccia, lo vento in furia e la cheti s'astuta a dare emozioni, a scrivere canzoni. Come ripeta, amore mio, con la tua fucuzza zuccherata, gli occhi tuoi colorati di mari e di dolcizi di vasari che non si possono più arrubbare. Io ti vedi già e quanto eri bella, amore mio. E ora, sciazzata la vita, a lume bene, con il tuo corpo bianco e freddo, che, senza anima ecciato, da sto nero silenzio, mentre mi dici che non mi puoi più toccare, basare, amare, dare emozioni e scrivere canzoni. Adesso Sogno Nuovo è una poesia che racconta della scelta di un angelo di diventare un uomo. No, non lo facete, non mi colpite, non mi ammazzate e non mi sciocchite. Lasciati a lume amore vivere lo suo sonno. Non saccio manco che vuole dire una carezza. No, non mi turbate, non lo facete, non mi mettate nell'anfiteatro, non sogno sacco e non conosco guaccione. Lasciatemi re di lume sonno, perché un altro secondo va perduto. L'arco è teso e la freccia di sia da attraversare lo suo cuore. Abbandonatemi piuttosto dalle mani di una giovane scultrice e lasciate che mi modelli come un'opera magnifica e io possa arrossire quella creanza. Lasciatemi danzare nudo e che lo pace sulle mie quadria da sta spunto di orno camori. E non mi colpite, non lo facete. Hai già provato. Levatemi sta cioscia degli spazi! Sono un uomo, ora.
poesia si intitola Barnash, figlio d'uomo, ed è ispirata alla Sacra Sindone. Facci d'uomo, della guardata marchiata di dura passione, mai buscata di l'odio, riposi d'un canavazzo eterno. Facci to, è mia, dico vinni prima, dico veni, figlio di figlia d'uomo. Barnash, da ritrovo da cui non è considerato facci, storia, carezza, amore, figlio di Dio. Facci d'uomo, della fonte che scola sangue naturale, che le spine dello disprezzo hanno segnato lo tatuaggio eterno dello supplizio. Barnash, me frate, io stesso, tu, io, nuauci, vuauci, iti, uomo, umanità, Dio, Dio, silenzio di da facci che parla ogni Dio e ogni uomo d'ogni tempo dicendo tutto è compiuto. Comune di Mirabelle Baccari che mi ha invitato, e io di questo sono stato molto onorato e sono molto felice. Ringrazio quindi il sindaco dottor Enzo Marchingiglio, l'assessore alla cultura Catina Siciliano, il presidente del consiglio Filippo Martinez e ovviamente tutta l'amministrazione comunale. E permettetemi un ringraziamento particolare all'amico fraterno e poeta Giuseppe Bonura, che ha fatto veramente di tutto. Grazie a lei. Un bis. Non so se è possibile. Ascoltiamo un altro pezzo da Filippo Leonardi e dal professore Gimino Calà e poi passiamo ai ringraziamenti, ai saluti e tutto il resto. Allora, adesso eseguirò invece con lo scacciapensieri un brano per bambini, Fra Martino, e poi farò le variazioni appunto su questo tema a ritmo di funk.
Professore, bravissimo, ci lascia ogni volta a bocca aperta, devo dire. Adesso invitiamo un attimo il sindaco qui al tavolo della presidenza per innanzitutto ringraziare tutti gli intervenuti, il vice sindaco. Di tutto il Consiglio Comunale. È mio auspicio che la serata sia stata di vostro gradimento. Abbiamo voluto farla qui in questa bellissima struttura per cercare di valorizzare quello che è la perla del nostro artigianato locale, il tombolo, questo prezioso pizzo, con l'auspicio che magari alla fine della serata abbiate la possibilità di diciamo, apprezzare i pezzi moderni, antichi che vi sono esposti. Ringrazio tutti gli intervenuti, in modo particolare la mia preside, la dottoressa Concetta Mancuso, il presidente del Consiglio Comunale di Caltagirone che ci ha onorati della sua presenza, il dottore Luigi Giuliano, tutte le colleghe, gli amici, ma in modo particolare i poeti, la cantante, la la collega Nabusa che mi ha onorato con la sua presenza, il poeta Salvatore Paternostro, il mio collega Paolo Salomone, che ringrazio per aver recitato una delle mie poesie preferite, quella della passiatura, diciamo, e poi il professore Alessio Patti. Allora, un ringraziamento innanzitutto ai nostri ospiti che ci hanno veramente regalato forti emozioni. In un mondo ormai di falsità, di ipocrisia, la poesia che non può non essere autenticità è riuscita ancora una volta a emozionarci. Quindi un grosso applauso a tutti voi che siete veramente oggi la prova vera della autenticità. Autenticità vuol dire la verità. Quindi se ci emozionate è perché stasera avete raccontato la verità. Un applauso un omaggio, visto che siamo nella mostra del tombolo, Mirabella città del tombolo, questo è il nostro merletto, così vi ricorderete di Mirabella in Banca e della nostra mostra. Io vi auguro che da questa mostra la vostra carriera, ecco, possa avere buona fortuna e possiate riscuotere il merito e il successo che ognuno di voi merita. Complimenti ancora. Al nostro Giuseppe Bonura, grazie per essere stato qui, per aver contribuito a questa
bellissima manifestazione. Ecco, adesso a Paolo Salomone, complimenti. Siamo onorati di averti ospitato questa sera. E un grossissimo applauso al poeta, e dico eccellente interprete, perché credo che, a parte scrivere bene, ha interpretato in maniera eccellente le proprie poesie. Grazie a tutti gli intervenuti e arrivederci alla prossima manifestazione. C'è un piccolo rinfresco che abbiamo pensato per voi, così completiamo questa piacevole serata. Buonasera e buon ritorno.